Ciao e benvenuti in questa pratica in cui andremo a sciogliere le tensioni andate ad accumularsi in tutta la fascia della mandibola e che ci può appunto provocare il bruxismo notturno. Quando tendiamo ad avere il bruxismo è molto collegato a livello somatico alla rabbia, anche spesso alle parole o ai pensieri che tratteniamo durante la giornata. E di notte appunto inconsciamente il corpo tende proprio a sfogarlo in questa zona. Quindi in questa breve pratica sarà tutta totalmente mirata per andare a sciogliere non solo la parte muscolare mandibolare, ma anche a livello emozionale cercheremo di far fluire un attimino questi pensieri pesanti che ci portiamo dietro. L'unica cosa che può servirvi per questa lezione è un cuscino eventualmente per sedervi sopra. Quindi ci sediamo a gambe incrociate. Se avete problemi a stare in questa posizione potete anche sedervi sui talloni oppure su una sedia. Mani sulle ginocchia, facciamo un bel respiro profondo e con l'espirazione chiudiamo gli occhi. Iniziamo semplicemente ad osservare per un attimo il respiro naturale, senza modificarlo. E andiamo a rilassare gli occhi, la nuca, la fronte. Stacchiamo i denti, l'attaccatura. Le labbra sono socchiuse. E stacchiamo anche la lingua dal palato. Rilassiamo il collo, le spalle, le braccia e andiamo dall'interno a raddrizzare la schiena, una vertebra per volta. E iniziamo adesso a fare dei respiri profondi gonfiando la pancia, il petto, le clavicole ed espiriamo profondamente dalla bocca. Ogni espirazione cerchiamo di fare una sorta di sospiro di sollievo e ad ogni espirazione cerchiamo di ammorbidire la zona di tensione mandibolare, cercando di essere consapevoli di dove tendiamo a trattenere in quei punti, dove portiamo l'attenzione nel corpo, abbiamo più possibilità di rilasciare. E ad ogni espirazione sentiamo queste parti del volto ammorbidirsi come se si sciogliessero. Continuiamo ancora per qualche respiro in questo modo.
e continuiamo a mantenere l'attenzione all'interno, anche se la mente tenderà a voler fuggire, ce ne accorgiamo e riportiamo la nostra attenzione lì. Ancora un respiro profondo in questo modo. E piano piano, una volta terminato, torniamo a un respiro tranquillo, mantenendo la morbidezza che abbiamo creato. E per un attimo connettiamoci al battito del nostro cuore e chiediamoci: qual è il pensiero o la rabbia che giornalmente ci portiamo dietro, che non esponiamo e che tendiamo a scaricare in quel punto? Non cerchiamo ossessivamente una risposta, proviamo ad aspettare che arrivi. E piano piano apriamo gli occhi e andiamo a portare l'indice e il medio di entrambe le mani nella chiusura mandibolare. Per un attimo leggermente stringiamo i denti giusto per sentire il muscolo della mandibola e quando lo sentiamo, quello è il muscolo che dobbiamo trattare, quindi posizioniamo in quel punto le dita che è all'incirca proprio alla fine quasi della nostra mandibola e l'inizio dell'attaccatura delle orecchie. Chiudiamo gli occhi e iniziamo a fare una pressione. La bocca è socchiusa, la lingua è staccata dal palato e mantenendo questa pressione fissa iniziamo delicatamente ad aprire e chiudere la bocca. L'apertura e la chiusura sono morbidi, non andiamo a ricreare tensioni all'interno. E continuiamo ad aprire e chiudere lentamente, possibilmente manteniamo un respiro profondo. E proviamo a far corrispondere l'inspirazione all'apertura della bocca e l'espirazione alla chiusura. La pressione è fissa. E sentiremo mano a mano una percezione diversa, anche forse un piccolo dolorino che appare, che è proprio la tensione che tende a rilasciare. Ora ci fermiamo con la bocca socchiusa, morbida, naturale, e mantenendo la pressione fissa e stabile in quel punto, iniziamo a fare 5 rotazioni in avanti. 1, 2,
3, 4, 5. Ora andiamo indietro per altre 5 volte. 1, 2, 3, 4, 5. Di nuovo in avanti. 1, 2, 3, 4, 5. Indietro. 1, 2, 3, 4, 5. Ultimo ciclo, 5 volte in avanti. E 5 volte indietro. Ci fermiamo, manteniamo la pressione. Inspiriamo profondamente dal naso ed espiriamo dalla bocca. E continuiamo in questo modo e ad ogni espirazione visualizziamo proprio il punto di rilascio che scarica. Potete visualizzare un fumo grigio di rilascio dalla mandibola che fuoriesce dalla bocca. E visualizziamo anche quel pensiero, quella rabbia che abbiamo immaginato prima, che abbiamo pensato prima, che è quella che tratteniamo durante la giornata, e la rilasciamo insieme al respiro. Ancora 2 respiri in questo modo. E piano piano posiamo le mani sulle ginocchia, manteniamo la morbidezza che abbiamo creato nelle mandibole. Rimaniamo a occhi chiusi per un attimo e sentiamo cos'è cambiato. Se la zona risulta un po' dolente, ora è normale. Ora possiamo rimanere per la parte finale in questo modo, oppure se avete male alle gambe potete coricarvi a terra a pancia in su. E iniziamo a portare la nostra attenzione alla cima della testa. E dalla cima della testa la portiamo tra le sopracciglia
proviamo a sentire la pulsazione della ghiandola pineale lì. E rimaniamo con lo sguardo interno in quel punto. E riportiamo per un attimo alla mente quel pensiero, quella rabbia trattenuta durante la giornata. E alla prossima inspirazione tranquilla, immaginiamo che dalle sopracciglia, da quel punto, entri il nostro respiro bianco, pulito, e vada a errorare le mandibole e la nostra gola come per purificarle. Ed espirando visualizziamo dal naso fumo grigio che esce. Inspirando, il respiro bianco entra dalle nostre sopracciglia, irrora la testa, le mandibole, arriva nella gola rinfrescandoli, purificandoli, ed espirando fumo grigio che rappresenta questa cosa pesante che ci portiamo dietro, e gli permettiamo di fuoriuscire, lasciarsi andare sotto forma di fumo grigio. E ad ogni espirazione le mandibole e la gola sono un po' più liberi e li visualizziamo anche più luminosi. Se la mente si distoglie, la riportiamo con gentilezza alla nostra visualizzazione. Fino a quando, piano piano, l'energia bianca, il respiro bianco aumenta e fuoriesce dalla testa, dalle mandibole, dalla gola, superandone i margini, e il fumo grigio che esce dalle narici inizia a diminuire. Liberandoci da questo peso. E tutta la nostra testa, la nostra gola risplende, libera e leggera. E facciamo un bel respiro profondo dal naso e fuori dalla bocca. E con calma possiamo riaprire gli occhi. Bene, vi consiglio di fare questa pratica possibilmente prima di
andare a dormire, ma per mancanza di tempo potete farla tranquillamente in qualsiasi momento della giornata e cercate di mantenerla per un tot di tempo di fila, cioè diversi giorni, per far sì che appunto il rilascio abbia il tempo di completare il suo ciclo, perché tante volte ci portiamo dietro dei pensieri pesanti, degli schemi che chissà da quanto tempo li abbiamo, quindi il corpo e anche la mente ha i suoi tempi per cambiare questo schema e per lasciarlo andare. Io vi ringrazio e alla prossima lezione.